Eder, Mac, Pallister. Oggi i giornali titolano: le Iene hanno trovato lo scooter che gironzolava attorno a Liliana. Noi questo scooter lo abbiamo trovato 7 mesi fa, abbiamo scoperto parecchie cose e da noi stessi le Iene hanno avuto quel numero di targa che poi hanno cercato. Io ho parlato con la redazione delle Iene venerdì sera per alcuni chiarimenti che gli servivano proprio per costruire il loro servizio, per cui lo scooter non lo hanno certamente trovato le Iene, ma Silvia ebbe da me i nominativi a maggio. Venivamo spesso qua, anche d'estate, di tardo pomeriggio, il fresco qua e là. Vedi laggiù c'è una fontana vicino a quella panchina gialla, c'è un'altra panchina dove noi andavamo lì, ci mettevamo là, c'era pieno di rose, ma è un posto fantastico. E oggi voglio essere qua. Voglio essere nel nostro posto preferito dove parlavamo, prendevamo le nostre decisioni, i nostri viaggi, cosa pensi, cosa andiamo di qua, andiamo di là. Noi abbiamo sempre deciso in due tutte le nostre cose. Questo era il nostro posto, sì. Non ti dico ai tempi del roseto qua. Guarda, Liliana... Dovevo dargli la macchina fotografica perché non aspettava che facesse io le foto. Io le facevo per me e lei faceva per lei. E a volte faceva anche più belle foto di me. Io semplicemente l'ho detto dall'inizio, dalla primissima volta, ho accettato di parlare con i media in generale ed eravamo a gennaio del 22, soprattutto perché sentivo Sebastiano raccontare veramente una caterva di frottole e lui mi ha chiesto come mai e quali sono queste frottole. Beh, la primissima subito è quella: non abbiamo mai litigato. Hanno litigato sicuramente la mattina del 14, tutta la notte tra il 13 e il 14. Ho testimonianze che hanno fatto delle litigate gigantesche, pazzesche, si potrebbe dire, il 25 ottobre, che eravamo lontani, parliamo di 2 mesi prima. Hanno fatto un alterco talmente violento che è tutto da dire, per capirsi, e poi mi viene a dire non abbiamo mai litigato, ma spergiuro, cioè lui ha raccontato un sacco di fandonie sapendo di mentire. Ecco perché io sono intervenuto, se no me ne stavo in disparte, in silenzio, a seguire, a vedere come questa faccenda proseguiva. Non ho potuto stare zitto. Mi auguro esclusivamente o soprattutto che la vera verità emerga. Andiamo avanti finché noi le daremo giustizia. È quello che merita. Lei ci ha dato la forza per fare tutto questo e io la sogno quasi ogni notte e mi dice stai tranquilla che ce la faremo. L'ultima volta in cui è stata nella mia struttura hanno discusso durante la notte e Sebastiano al mattina mi ha chiesto di scendere, di salutarli che stavano per partire. Però adesso come adesso mi sento tanto in colpa perché forse in quel giorno lì poteva avere bisogno di aiuto. Qualcuno, non qua certamente, era con lei, è stata portata in questo boschetto, in questa discarica. È una sofferenza, credimi, perché pensare che il corpo di Liliana è ancora là, la riesumazione per me è stata drammatica, perché pensare che i resti di tua moglie vengono portati a Milano, analizzate, studiate, è un male, un qualcosa è come violare una cosa sacra. Per me è una cosa sacra, questa è una cosa troppo grande. E voglio andare avanti, voglio continuare questa lotta assieme ai miei avvocati, Alice e Paolo Bevilacqua. Li ho sentiti anche stamattina, mi sono vicini, ci vedremo lunedì, che faremo assieme a Baresani, dottor Baresani, mio consulente, andremo a pranzo, parleremo un po' di tutte queste cose qua che stanno emergendo. 3 anni di dolore, guarda, sai, quando sei in giro qua e là, gli amici, quello o quell'altro, fai i tuoi lavoretti, ma quando sei a casa, tra le mura di casa, dove gli armadi sono ancora colmi delle cose di Liliana, di tutte le sue cose.
dai vestiti ai pigiami, alle scarpe, e sono tutti lì. Tanti mi dicono, ma dai, porta la Caritas qua e là. Non ho coraggio, guarda. Sì, è ancora con me, sì. Questa era la nostra panchina, e questa è la fontana. Era tutta colorata, mi ricordo, adesso è rimasto ancora qualcosa, ma qua si veniva con la borraccia, si veniva in bicicletta fino laggiù e dopo a piedi venivamo qua e questa era la nostra panchina. Un mio pensiero piccolo, uno dei tanti che comunque ti ho sempre portato. Oggi ho pubblicato una foto di quando hai fatto i 50 anni, eravamo a Salisburgo, in un hotel. La mattina quando siamo usciti abbiamo trovato un bouquet così. Quelli dell'albergo l'hanno lasciato per te, perché era il tuo compleanno, 26 aprile del 2008. Io chiedo a Liliana che mi dia la forza di continuare, guarda. Liliana me la sento vicino, è dentro di me. E questo mi dà la forza, la voglia di continuare a vivere, perché guarda, sono stati momenti in cui non avevo neanche più voglia di vivere, credimi. È stato... Mi manchi molto, Liliana, mi manchi molto. Mi manchi tanto. Io l'ho già detto, dichiarato e lo ridico. Non discuto sul loro passato, su quello che può essere stato fra di loro un vero amore, ma è finito almeno 5 se non più anni fa. Da più di 5 anni lei non si sentiva più sua moglie, primo. Secondo, era talmente affranto, anche e soprattutto dopo il funerale, che funerale fatto, se non erro, di martedì, ebbene lui brindava allegramente con una giornalista col boccale di birra in qualche luogo del Veneto, tanto affranto era. 4 giorni dopo, è una foto che ha fatto il giro del mondo. Lui brinda allegramente 4 giorni dopo la sepoltura della moglie, per cui adesso è tutta una recita il resto. Quello che fa oggi, lui è un mentitore seriale, proprio veramente lo hanno detto, dichiarato in tanti, e io mi aggiungo, non è una novità, che di tutto quello che lui fa vedere non è vero un zero, giusto per capirci. Franto, basta vedere quello che è successo negli ultimi anni. Credeva al nostro idillio fino a quando ha dovuto. È un traguardo che non avrei mai voluto raggiungere, perché 3 anni in cui non ci sono ancora verità, non ci sono risposte a quello che noi ci aspettiamo. Abbiamo supposizioni, queste cose, aspettiamo comunque quello che verrà detto la metà di gennaio sulle analisi, sulle cose che sono state fatte dalla dottoressa Cattaneo a Milano. Guarda, intanto sono molto sorpreso di quello che è emerso, anche perché sono state fatte le autopsie, sono state fatte le TAC, sono state fatte tante cose e tutte queste cose qua non ce l'hanno mai dette. Cioè io mi domando, abbiamo dovuto aspettare fino ad oggi per avere queste cose. Vedremo quello che la dottoressa, questi segni, queste lesioni ci parleranno di quello che può essere successo a Liliana. Probabilmente è stato mostrato quel lato dell'immagine, della foto, soltanto dove non c'erano lesioni, soltanto per una sorta di delicatezza da parte degli inquirenti. Poi durante l'autopsia comunque hanno avuto la possibilità di partecipare i consulenti sia di Sebastiano che della famiglia. Per quel che riguarda invece le lesioni, effettivamente qualcosa non è andato come doveva andare, nel senso che inizialmente sono state individuate pochissime lesioni, poi grazie alla rivalutazione dei vetrini, insomma dei preparati istologici, grazie all'attività che ha posto in essere il nostro consulente, il professor Fineschi, insieme a Enrico, hanno individuato ben 7 lesioni.
voglio evidenziare questo aspetto. Noi abbiamo avuto l'accoglimento del nostro atto di opposizione proprio grazie a questa consulenza, che diceva che non affermava e non afferma con certezza che si tratti, insomma, che Liliana sia stata aggredita, perché non lo potevamo dire, però ad oggi, insomma, andiamo verso questa direzione. Noi non crediamo assolutamente alla caduta. Si aggiungono queste altre due lesioni individuate dalla dottoressa Cattaneo, e quindi ci fa riflettere. Perdere una sorella, perdere una cugina, certamente per me è un grande rispetto al loro dolore, condivido su certe cose. Quello che mi dispiace è che loro si sono allontanate da me, che si sono fatti trascinare, ecco, questo è il mio pensiero, si sono fatti trascinare da personaggi noti, cui non voglio nominare, però io dico a loro: guardate, io non ho sempre sostenuto che trovarci, darci una mano, abbracciarsi e stare vicino a quello che è successo a Liliana e darci forza, sostenerci tra di noi. Questo è un dolore che è troppo grande. In poche parole, il lavoro della Cattaneo ti sta mettendo così paura che sei addirittura disposto a tendere la mano a loro? Certo, ma l'ho fatto anche tante volte. L'ho dato anche la mano, gliel'ho data a 4º grado, non è stata capita questa cosa. Io mi sono alzato, ho detto: Sterpin, diamoci la mano, ci siamo dati la mano, però non è stata capita la cosa. Con quel gesto volevo dire: guarda, stiamo lottando tutti e due per la stessa cosa. Devo dire, da come lui si è comportato da subito, intanto 2 giorni dopo diceva che si è suicidata e da subito ha cominciato a regalare cose sue come se lei non dovesse tornare mai più. Non ha mai seguito il fratello cognato, per cui per fare ricerche lei era semplicemente solo che scomparsa. Stiamo parlando dei giorni immediatamente successivi. Una qualsiasi persona che scompare può aver avuto un incidente, può essere caduta in un fosso, può essere successo di tutto. Lui sapeva già da subito, dal giorno 14-15 dicembre, cosa è successo a Liliana, ce lo dica. Questa è una verità assoluta, io la credo da sempre. Lui sa cosa è successo a Liliana, punto. Non si tratta di accettare, lui ha dimostrato coi fatti di fregarsene della ricerca di Liliana da subito, inutile che adesso dopo anni voglia far vedere che si è messo a cercarla. Cosa cercava? Su! Io mi trovo qua, devo dire che non conoscevo nessuna di queste persone prima, perché i miei amici erano Liliana e Sebastiano, ma amici veramente veri, li sentivo davvero gli amici. Io ho chiamato Sebastiano 3 giorni dopo la scomparsa della Liliana e Sebastiano da subito ho avuto questa sicurezza al 100% che non aveva nessuna voglia di cercarla, perché quando gli ho proposto di chiamare chi l'ha visto si è rifiutato e ha detto che avrebbe fatto qualcosa a livello locale. Ho insistito con lui tanto dicendogli che poteva essere che Lili avesse perso la memoria temporanea, che avesse preso un treno, fosse andata a Napoli o a Cortina, dove nessuno poteva conoscere Lili, che avrebbe dovuto fare qualcosa. Lui era molto infastidito, no, raccontava della loro vita, che lui andava per i cavoli suoi, la Lili aveva la sua vita, che sabato e domenica li facevano assieme, però che erano una coppia aperta e quanto altro. Sul discorso che gli chiedevo anche di andare a chiedere alla polizia cosa gli hanno detto, lui primo momento mi aveva detto che loro vedevano e poi successivamente che la polizia non aveva tempo di fare queste indagini perché mancava il personale e lui è stato proibito di prendere qualsiasi tipo di iniziative dalla parte di polizia, in cui per me era impossibile una cosa del genere. Insistevo, no, devi andare, devi insistere, devono sequestrare telecamere, eccetera.
E Sebastiano si è arrabbiato tantissimo in quel momento lì, lui gli è sfuggito dicendo che è stato un incidente. Ma non solo che ha detto è stato un incidente, lui ha cominciato a balbettare, non sapeva più cosa dire, si è bloccato e ha detto ah ma cosa sto dicendo, sono fuori di testa, non so più quello che dico. Io gli ho chiesto ma poteva essere un incidente in macchina o qualcosa? No, no, non volevo dire quello, ma sono sotto la tensione e quindi lui si è soffermato lì. Però sono tantissime cose che non quadrano, che non hanno mai quadrato, di cui a me non mi hanno mai convinto, perché dal primo momento in cui io ho scoperto della scomparsa di Liliana, la prima cosa che mi è venuta in mente, l'ultima volta in cui sono stati nella mia struttura, e questo potete chiedere a Sebastiano, se io o i miei familiari li abbiamo visti. No, non li abbiamo visti. E sapete perché? Perché Sebastiano ha liliato tantissimo quella notte e quella mattina con Liliana. Sono scesa per salutarli, ho sentito Sebastiano urlare tantissimo, ho chiuso la porta e sono andata al piano superiore senza salutarli. Questo è stato l'ultimo viaggio di Lili, non di una coppia felice e serena, ma di una grande, grande litigata. Capita a tutti di litigare, non dico di no, ma Sebastiano era furibiondo. Quindi lui saprà che cosa era successo l'ultima settimana in ottobre, quindi poche settimane prima della scomparsa di Lili, e dovrebbe in qualche maniera aiutarci a capire. Noi siamo qua oggi a chiedere giustizia e la verità per Lili. Io mi trovo qua con la banda degli onesti, come li chiama Sebastiano, felice di esserlo. Ma per cercare la giustizia per Lili. Liliana ha trasmesso sempre tanta sincerità, spontaneità. Mi è capitato la volta in cui mi ha presentato Sebastiano, che è venuto all'improvviso ad uno dei tanti caffè che noi bevevamo e sbuffava perché lui la cercava nei momenti più impensati e lei che ha ricevuto la telefonata di Sebastiano era seccata. Comunque l'ha invitato, è venuto, era lì dopo 2 secondi, vuol dire che non era lontano, girava in bicicletta, è venuto a prendere un caffè con noi che lui non ha preso, però probabilmente doveva capire chi ero io, dato che non mi conosceva. È stato lì 2 minuti alla grande al caffè e poi se n'è andato di nuovo. Io ho visto Liliana sbuffare, mi ha colpito, ma io non ho detto niente in quel momento e poi non ne abbiamo parlato. Le dichiarazioni di Jasmine sono state da noi acquisite nel mese di marzo, quindi sono state portate all'attenzione del pubblico ministero. Sì. Cioè quello che oggi ci dice è stato raccolto secondo quello che ci chiede il nostro codice e sono state prodotte alla procura. Volevo aggiungere questo, che quello che dice Jasmine, quello che dicono le persone che erano vicine a Liliana, viene confermato poi dal contenuto degli atti, nel senso che una persona che cerca come separarsi senza avvocato, che sta cercando una casa, ci fa dire, questo è un dato, che sicuramente Liliana da lì a poco avrebbe preso una strada diversa e comunque lontana da Sebastiano. Quello che dice Sebastiano, che era un rapporto tranquillo, sereno, qualcosa di Sebastiano e stop. Siamo arrivati alla cruda proprio realtà buttata in faccia, cosa che è sempre stato così. È sempre stato così dal momento della prima autopsia, perché le lesioni c'erano sempre. Quello che io non comprendo oggi, come mai, e se il dottor Barisani ha detto che era già un alterco, quindi un consulente del coniuge, come mai allora per 3 anni il coniuge ci porta avanti quando proprio il suo consulente dice sono delle lesioni, picchiata con le mani, come mai lui ha sempre praticamente fatto intendere, capire che è un suicidio? Esiste una verità. Ma una verità sola, nessuno vuole che sia un omicidio, nessuno vuole che sia un suicidio, la verità, solo che la verità, chi voleva capirla, diciamola pure così, l'aveva già capito all'inizio. Giustizia. Giustizia per Liliana, perché vedete, Liliana è stata portata in questo boschetto, in questa discarica, non voglio usare il solito vocabolo. Una cosa è certa, con già quelle tumefazioni iniziali, qualcuno era con lei. Oggi la percepisco ancora peggio degli altri anni e come sempre vedete mi prende stomaco
il comportamento dell'ex marito. Per me lui non è più niente. Anche ieri mi hanno scritto: non possiamo essere lì perché siamo lontane, ma siamo lì col cuore, con la mente. Proposta di archiviazione per suicidio. È uno schifo che grida vendetta al cielo. Non è semplice perché ormai sta emergendo, è emersa la cruda verità che Liliana è stata uccisa. Questo è un dato ormai oggettivo, è un dato che il corpo, il cadavere è stato occultato, è un altro dato secondo me oggettivo. Adesso è una cosa molto importante è capire perché Liliana, che esce con delle borse di immondizia, fra parentesi cosa che non faceva mai, perché si ritrova poi tutto in un colpo cadavere con delle botte, tumefazioni, e come il dottor Barisani, pioniere di questa notizia, pioniere, e mi meraviglia, sono sincera, come mai proprio il dottor Barisani, medico legale del coniuge, e che con grande proprio importanza e con grande enfasi ha sempre detto che c'è stato questo alterco, adesso ho sentito addirittura che lo dice con le mani. Come mai il coniuge, scusate ma mi lascia perplessa sta storia, per 3 anni dice un suicidio? Come mai adesso cambia tutto un colpo, porta avanti questa storia del sarà la procura? Ma io dico, no, tutti, penso giornalisti, noi, gente che guarda, un'idea ce la siamo fatta tutti. Questa donna, insomma, in poche parole, è stata picchiata. Certo, io penso, quello che ho sospettato dall'inizio, che lei, e difatti avevo chiesto anche agli operatori di polizia, ma lei è stata picchiata, e mi ha detto no, non è così. È quello che a me fa arrabbiare, appunto, che non mi è stato mai mostrato il corpo e già all'inizio le foto che appunto attestava quello che io ho sempre pensato, che lei appunto fosse stata picchiata. Noi l'abbiamo detto dall'inizio, con quel poco di quella fotocopia che abbiamo visto, che Liliana era stata picchiata, solo che nessuno ci credeva. Forse adesso ci crederanno, ci sono le foto di questa aggressione. Noi l'abbiamo detto già 3 anni fa, non da oggi, e noi siamo andati avanti per questo, perché Liliana non si è suicidata. Sì, Liliana in realtà appunto non si era presentata né, appunto, come ha detto Claudio Sterpin, al suo appuntamento, e in realtà non era rientrata a casa, ecco. Non è che c'era proprio la definizione di scomparsa. Noi quando siamo scesi giù, che ci ha chiamato il coniuge, abbiamo cercato di capire anche da lui qualche novità, qualche cosa di quelle cose che dovrebbero essere successe. In realtà lui non tergiversava, non era pronto, non era convinto, non riusciva a trovare una soluzione, poi abbiamo preso in mano noi la situazione e alle 10 ci ha chiamati, l'abbiamo accompagnato noi con la nostra macchina. Quello che adesso, come di ricordo di questo messaggio che lui trasmette, capisco che il signor Sebastiano ormai ha una certa età e quindi logicamente la testa può essere confusa. Quello che mi meraviglia molto è che la sua confusione era già il 14 pomeriggio sul giorno prima, perché quando gli abbiamo chiesto, anche proprio per aiutarlo, perché è lui che ci chiama giù, questo forse non riesce ad entrare in queste teste, che è lui che ci chiama giù. Dopo il mio messaggio ci chiama giù perché Lili non è rientrata a casa, e quello che sempre mi rode adesso in una maniera pazzesca, anzi 2 cose mi rodono, perché lui chiama me dopo alle 17:37, pure ha visto altre telefonate, ha visto altri messaggi, chiama me col suo telefono per giunta e mi dice: Gabri, per favore vieni giù, e dopo verrà giù anche Salvo. Adesso un'altra cosa che io non comprendo, come il 14 lui chiedendogli: no, ieri sera siete andati a cena, cosa avete fatto a rientrare? Non so, Lili è andata in bagno, sai le abitudini che abbiamo tutti, no? Dove ha messo la borsetta, dove non ha messo la borsetta e via di seguito. Quello che io mi chiedo, adesso lui avrà la testa confusa, posso accettarlo perché appunto, ripeto, ha una certa età. Quello che però adesso noi possiamo considerare sono le sue 2 dichiarazioni a SIT all'inizio, nel primo mese, come le nostre, come quelle del fratello, di tutti quanti.
Quelle sono le vere dichiarazioni, perché dopo tutti possono infiocchettare, possono dimenticare, possono non ricordare, però purtroppo mi dispiace dirlo, ma penso che sia un'evidenza ormai nazionale che ci sono contraddizioni su qualsiasi argomento e non so per quale motivo un marito che amava la moglie, che sapeva tutto un topolino, tutto quanto, possa pensare che si sia suicidata, ma come e perché lui da 3 anni ogni problema che viene fuori, lui glissa la sua domanda rivolta a lui, la glissa e in qualche modo la scarica su altre persone. Perché questo? Lui quando è venuto da me 3 giorni dopo mi ha detto che è andato a lavare l'auto, che è andato a far benzina, che è andato a passeggiare per Barcola per tirarsi Quella su. Quella mattina, perché io l'ho saputo il 16 da Facebook. Poi lui il giorno dopo è venuto da me. Mi ha parlato che forse è salito in auto con qualcuno, che se aveva un amante poteva essere, e se ne poteva parlare. Insomma, sono cose che a me hanno disturbato, nel senso che quando lui dice che io e Liliana ci vedevamo poco, allora perché non ti sei arrabbiato quando ti ho detto stai pensando a un amante? Perché non ti sei arrabbiato quando io gli ho detto non è possibile che Liliana sia andata in auto con un estraneo? Perché non ti sei arrabbiato? Ma non si può credere quando lui dice non mi ricordo perché sono passati 3 anni, perché io vi dico una sola cosa: mio marito è morto 8 anni fa e io mi ricordo tutto di quella mattina, da quando ci siamo alzati a quando è successo. Mi ricordo l'ultimo respiro di mia mamma. Non è vero che non ti puoi dimenticare. Se hai dimenticato vuol dire che non ti fregava niente di Liliana. Sebastiano non ha dimenticato, semplicemente probabilmente non gli conviene dire ciò che ricorda. Che Sebastiano dice che potrebbe essere uscita con i sacchetti dell'umido, ma con le chiavi a buttare. Ecco, lo dice anche a me, lo dice anche a Silvia. Quello che poi dice è il giorno 5 la mattina, a Storie Italiane, credo verso le 11, e il corpo verrà ritrovato nel pomeriggio. Lilli è da qualche parte qui vicino. Adesso col senno di poi gli vengono i peli dritti, poi nessuno fa allusioni su Sebastiano incolpando. È lo stesso Sebastiano che va ogni giorno in televisione a dire cose diverse. Liliana non usciva mai con l'immondizia. Noi abbiamo sempre detto che Sebastiano sa più di quello che non racconta, perché non ha mai raccontato niente. Un giorno dice che hanno fatto colazione insieme, un altro giorno che è uscito per primo. Questo è quello che a noi ci ha fatto del male. Abbiamo anche la testimonianza della signora, purtroppo che è deceduta, la nostra amica e amica storica di Sebastiano, in cui lei dichiara che i sacchi di neri erano anche nella macchina di Sebastiano perché li usava per non sporcare la macchina con le ruote della bicicletta. Fare una denuncia, a cercarlo, a mettere delle... E invece lui ha sempre detto aspettiamo, che ancora adesso appunto 3 anni dopo, adesso vedremo cosa abbiamo da aspettare, perché io sono sicuro che lui sa tutto di quello che è successo. Già dal primo tempo, i primi giorni, mi fa no, non so niente, lasciate i telefoni a casa, è già successo 3 volte. Escludo, mia sorella era precisa, era come se fosse uscita senza scarpe. È stato un comportamento sicuramente non consono a un marito, perché dopo lei è uscita da tutta la mattina e trovi i telefoni a casa e dopo tu dici ma sarà andata magari anche a mangiare la pizza o è andata in giro con le amiche, ma come puoi fare questo? Cioè devi cercare di capire la tua compagna, la tua moglie che fine ha fatto, perché troppo tempo è passato, no, dalla mattina. Già le prime lesioni, quando è stata stesa l'autopsia proprio diciamo definitiva, e quelle non sono state rilevate, proprio dimenticate, e invece adesso veramente sono riuscite, che già con le foto, quando ho avuto le foto e ho visto, erano visibili. Io che non sono un medico, però una persona è normale, vede che quella non è dovuta a una caduta o altro. Ho sospettato subito e sono sicuro, lo ribadisco, che l'ex marito è a conoscenza di tutto quello
che è successo. Io per quanto riguarda il controllo di Sebastiano che controllava Liliana, io questo assolutamente non ho mai detto e non lo so, perché non sono un tecnico informatico né niente. Quello che posso però dire che mi meraviglia che il giorno 14 appunto lui chiama solo me e seconda cosa, come mai risulta dai tabulati, non è da me, ecco, che lui fa una cronologia, mi sembra del giorno 6, che Liliana ha chiamato una sua collega all'ufficio della regione, cosa che poi, col senno di poi, la stessa collega dice ma io non ho parlato. Non capisco perché è andato a fare quel pomeriggio delle telefonate per vedere questa collega o chi era, voleva sapere cos'è. Quindi lui non può dire io non ho mai toccato i telefoni di Liliana. E poi ribadisco sempre, come mai l'iPhone, che tu è il telefono di Liliana che parli con l'amante e senza il PIN, l'altro telefono considerato router, che lo usano entrambi, c'ha il PIN. A me questa cosa disturba, lo dico, ma non è incolpare Sebastiano. Credo che anche lui, se si chiederà se questa ha un amante, come mai non si tiene il PIN? Sì, certo, cancellava le telefonate, questo sembra palese, però anche i messaggi qua che erano spariti sono venuti fuori, tirati dal dottor Zorzi, perito della Penelope, della difesa di Sergio, 600 o oltre messaggi, lui li rinnega, lui dice, addirittura un giorno mi ha colpito, dice questa non è una storia d'amore, questa è una relazione sentimentale. Ma cavolo, cioè cosa vogliamo pensare a questo? Non è una relazione sentimentale, una cosa che il signor Sebastiano secondo me facendo lo struzzo da solo si fa del male, perché dover accettare è dura, sicuramente è dura, capire che tua moglie, che tu parlavi tanto ogni giorno con lei, vi confidavate di tutte le cose, eravate coi topolini e tutto, ti accorgi che questa comunque ha una relazione, sarà affettiva, però posso dire se io vedo che Salvo mi capita il telefono sotto mano, ogni giorno scrive a Giorgia o a Francesca come stai, mettiti il capottino, non metterti, metti la sciarpetta, dico la verità, cioè devo chiedere in questo caso a Salvo come mai. E l'ultima cosa che proprio invece non è proprio sui telefoni, quello che mi lascia anche perplessa, che gli inquirenti non abbiano mai tenuto conto, è sul fatto della telefonata delle 8:22 che Liliana fa, come sempre praticamente, a Claudio. Cioè lei dice, insomma poteva inventarsi, perché no anche Claudio, ma ditemi in quel momento che senso ha inventarsi. Allora lei dice passo la Wind e dopo ti spiego. Ciò vuol dire che l'intento di Liliana è comunque andare da Claudio, perché altrimenti diceva guarda che oggi ho l'uomo, come per tornare sul discorso messaggi, oppure c'ho mio marito a casa, oggi non se ne parla, oppure voglio andarmi a suicidare, sa che ti dico, per 2 giorni non ci vediamo perché ho l'influenza, punto. Cioè 1000 rotti messaggi che sono stati ribaltati in tutte le maniere, hanno dimostrato che quello che io ho sempre detto non può essere che vero, insomma, perché c'è 2 persone che in un anno si scambiano 1000 messaggi, anche 3, 4, 5 al giorno, cosa sono? Amici della domenica per giocare una partita a carte? Non ho capito. Cioè non ci vuole tanto. È chiaro, evidente che Sebastiano, negando il mio rapporto con Lili, è chiaro che per lui voleva dire tirarsi fuori, se vogliamo. Cioè io non ero nessun amante, in parole povere, per cui si allontanava in questa maniera il suo essere marito che ha avuto diritto a prendersi i soldi che lei aveva in banca e oggi la reversibilità della pensione. Lui si è preso, non ho capito come e perché, questa cosa doveva essere ancora aperta, invece in questo senso è stata chiusa. L'INPS gli ha consegnato prima 2/3 del conto in banca che aveva. Io l'ho detto 1000 volte, noi il venerdì e sabato di quella settimana dovevamo essere assieme per la primissima volta nella vita via da Trieste, tanto ci vuole. L'ho detto 1000 volte e probabilmente a lei ha firmato una sua condanna a morte dicendolo prima. Non è escluso, perché da come sono andate finite le cose
non ci vuole tanto a fare 1+1. Anche ieri mi hanno scritto, non possiamo essere lì perché siamo lontane, ma siamo lì col cuore, con la mente. Claudio, cosa hai pensato il 14 all'idea che potesse venire anche Sebastiano lì tra voi? Se non viene fa più bella figura, insomma, già ne ha fatte di meschine, ne farà sempre di più, secondo me, per cui gli converrebbe stare rintanato. Il comportamento dell'ex marito, diciamo, per me lui non è più niente. Se Liliana ti potesse parlare, cosa vorrebbe dirti? Sicuro non fermarti mai, di sicuro. Se tutti fossero veramente sinceri, veramente cercassero la verità, oggi noi non saremmo qui. Su Rai 2 alle ore 14 va in onda una trasmissione in cui tutte le morti sono praticamente suicidi. Addirittura arrivarono a dire in una puntata che anche Alice Neri si era suicidata. E poiché Nicodemo Gentili ha detto che chi parla di suicidio è praticamente un ignorante idiota, allora loro, per farla pagare un po' alla banda degli onesti, hanno tirato fuori un'emerita stupidata, cioè Claudio Sterpin ha una cantina. È stato creato in fase di costruzione della casa, la casa l'ha fatta mio padre, io l'ho rimodernata in qualche maniera, facendo i lavori da solo crei degli spazi che altrimenti chi ha fatto la casa non li avrebbe immaginati, punto. Ma sono lì da sempre, sono rimasti lì da sempre, ma non ho idea quanto tutto questo fatto qua possa essere interessante per questo discorso, intendo. C'è una botola, una scaletta e posso dire che Lilli ha fatto quella scaletta, è entrata in quel posto perché non è un segreto, lo sanno tutti quelli che mi conoscono dell'esistenza di questa roba. È praticamente un deposito perché ancora oggi è tale, contiene attualmente delle cassette di bottiglie vuote. Una volta, tanti anni fa, mi dilettavo a imbottigliare vini e soprattutto le figure che sono alte ad altezza uomo di un presepe che io facevo nel mio cortile, fatte di sagome di legno, dal San Giuseppe alla Madonna, al Bambetto, ai Re Magi, ai pastori, e sono immucchiate lì. Ormai in questi ultimi 3 anni la voglia di montare era sotto zero, è chiaro, certo. Per cui è fermo il tutto da alcuni anni, 3, 4. È disagevole il fatto di entrarci, c'è una scaletta angusta, stretta, fatta. È una cosa, se vogliamo, un deposito recuperato nel sottofondo della casa, se vogliamo, ecco. È una cosa 2 metri per 3, angusta, bisogna andare calando la testa, altrimenti si sbatte sul soffitto, insomma. È un magazzino, un magazzinetto, un ulteriore magazzinetto della casa, appunto. Non vedo il nesso. I primi tempi, quando la polizia è venuta qua a fare un sopralluogo, chiamiamolo così, è stato fatto veramente, se vogliamo, probabilmente come tutti gli altri, di corsa all'acqua di rose, indicando questo e questo, questo e quello, senza... Non è stato rovistato. Però c'è anche un sottoscala che è a 3 metri da noi, che è uguale come... Cioè, è impensabile che uno riesca a... C'ho per esempio la taverna che è costruita anche da me, c'ha un ulteriore, chiamiamola cantinetta, eccolo, dove tengo i vini. Cioè, in 10-15 minuti che la polizia era in casa mia, forse meno, probabilmente meno, hanno controllato la casa, ma anche perché nessuno pensava all'eventuale utilizzo, in che maniera, di questi luoghi. Questo è. Sono relativamente inaccessibili, per voler dire. Liliana doveva venire a 3 giorni o 4, dal 14 maledetto dicembre, lei doveva venire ad abitare in questa casa. Visto che ci veniva da alcuni mesi, un pezzo oggi, un pezzo domani, le ho fatto vedere praticamente tutta la casa. Ma ricordo, ma che sia entrata o no, non è che abbia tanta importanza, forse sì. Ripeto, non ha tanta importanza. Sì. L'entrare non è agevole, bisogna bisogna abbassare la testa perché l'entrata sarà alta 1 metro, per cui se no si sbatte. Per capirci. Io vado a cercare Liliana a casa mia, non ho capito. Questa tavernetta di cui parliamo è in
casa mia. Io l'unico posto dove sono andato a cercare Liliana, e l'ho dichiarato alla polizia, è stato quella sera stessa, il 14 dicembre, in via Pondares, dove speravo lei si fosse rifugiata perché aveva le chiavi, e via Pondares numero 10 era la nostra vecchia sede sociale, della quale anche lei aveva le chiavi e dove saltuariamente ci trovavamo. A casa mia lei è entrata un paio di volte e di quella taverna, non solo di questo pezzo, ma anche della taverna, che è un altro corpo di fabbrica attiguo alla casa vera e propria, ecco, se ci siamo entrati forse una volta, forse no. Lo stato 3 anni dopo vale meno di zero. Continuando il discorso del ritrovamento di Liliana, che vicino al suo piede sinistro, quel grumetto piccolo sembra, potrebbe essere polline. Un grano di polline. Una cantinetta separata dal resto della casa da 2 sbarre di legno. Se Liliana fosse stata lì, gridando, l'avrebbero sentita in tutta Trieste. La polizia ha ispezionato questi incredibili luoghi? Penso di no, adesso non ricordo esattamente, ma io so che gli ho aperto tutte le porte, hanno guardato dappertutto. La botola, ripeto, non adesso come sta, e l'hanno visto tutti quanti. Non dico inaccessibile, ma poco meno, perché siamo nella stagione che è piena di bottiglie vuote, e allora era uguale perché non ha toccato niente nessuno, tutte le figure, ripeto, del presepe, per cui ad andarci dentro diventa già una mezza impresa, se vogliamo, questo è il concetto. Cioè, poi è semplicemente niente più niente meno che le fondamenta della casa allargate, punto. Cioè le fondamenta di una casa uno scava per farci dello spazio, intendo. Era probabilmente meno di oggi, perché non era probabilmente, sì, poteva essere come oggi, eccolo. Però, ripeto, è stato visto, è talmente pieno di roba che non ci sta un ago. Dico, ci stava qualcosa di meno perché, ripeto, basta entrarci, adesso nessuno è entrato là da anni ormai, perché è morta mia moglie e non ho fatto più il presepe, lo facevo soprattutto per lei. Ed era esattamente un anno prima della morte di Liliana. Tutte le figure che ci sono dentro, ce n'è almeno una buona decina, ad altezza d'uomo, sagome di legno, sono ammucchiate, è stato visto, è stato filmato, ci sono delle cassette di bottiglie, cioè bisogna trovare lo spazio per posare il piede, questo intendo, cioè stiamo parlando delle fondamenta della casa, allargate per creare più spazio, niente di più né di meno. È stata fatta con lo stesso disegno del pavimento, è chiaro, però a onor del vero bisogna dire che in quel periodo, essendo Liliana suicida, tutte le ispezioni, chiamiamole così, fatte dalla polizia in quel periodo sono state fatte, chiamiamola così, di corsa, perché a casa mia erano in 3 le persone che sono venute e hanno veramente guardato alla di corsa, se vogliamo, ecco, hanno guardato le cose che ritenevano opportuno guardare. Hanno girato tutta la casa, è chiaro. C'era anche un motivo che spingeva a, diciamo pure, se vogliamo, controllare non completamente, se possiamo dire, eccolo. Cioè all'acqua di rose, se vogliamo, perché almeno in casa mia è stato fatto così, cioè io gli ho fatto vedere tutto e di tutto e hanno guardato, aperto, eccetera, tutto. L'ho dichiarato il 15 dicembre, il giorno successivo, presentatomi da solo, spontaneamente, in questura. Allora, io tengo Lili a casa mia e vado in questura a denunciare cosa? Cioè l'intelligenza delle persone che parlano, dove sta? Cioè io sono talmente persona sgaia e intelligente che tengo Liliana scappata da casa in casa mia e vado a denunciarne la scomparsa, puntini. 1. Secondo, Liliana non è stata cercata perché
diciamo, è stato ritenuto che si fosse suicidata. Lei era una suicida, motivo per il quale probabilmente, dico io, anche tutte le ricerche effettuate in casa mia e in casa di chi che sia sono state fatte in qualche maniera all'acqua di rose, proprio perché di uno che è andato a suicidarsi nessuno si interessa di che cosa ha fatto il giorno prima, 2 giorni prima. Se Claudio avesse tenuto Liliana prigioniera nella cantina non avrebbe fatto nessuna denuncia, avrebbe aspettato che passassero almeno 48 ore in modo che tutte le telecamere di Trieste si fossero sovrascritte. Tanto Sebastiano non era allarmato, quindi lui avrebbe potuto agire con calma. E invece va a fare denuncia. Non sono arrivato a tanto. I casi della vita sono millanti. Certo. Io volevo aggiungere appunto il fatto che se lei si è allontanata volontariamente, ipotesi, e questo era quello che io e suo fratello abbiamo sperato per i primissimi giorni, è chiaro che poteva essersi riparata o da una cugina o da un'amica. Questo era il concetto, i nostri pensieri di quel periodo, dei primi giorni intendo. Ecco, passati quelli, quello che pensavo l'ho dichiarato il giorno 15, ripeto, di dicembre alla polizia e ho raccontato tutto quello che ritenevo utile dirlo per quanto riguardava e la mia situazione nei suoi confronti e le nostre intenzioni che avevamo, che erano sacrosante e sarebbe successo. Noi dovevamo andarcene da Trieste assieme il venerdì successivo, tornare la domenica. Lei nel frattempo aveva detto che trovava il modo di dirlo al marito e ha detto, lei personalmente mi ha detto, malissimo che vada, farò come la Romena, che era la ex compagna di un loro amico, che la mattina lui è andato a lavorare, è tornato a casa, lì non c'era più. Lei avrebbe fatto un qualcosa di simile, me lo ha detto, male che vada, me ne vado in salutata ospite e dopo mando Sergio, cioè il fratello, a prendere le sue cose. Se non trovava altro modo per spiegarsi, ma lei si dimostrava sicura di riuscire a dire a Sebastiano delle sue intenzioni. Questo è. Io vivevo relativamente tranquillo perché la situazione tra di loro, ed è stato dimostrato lampantemente, ormai era deteriorata da anni, non da pochi mesi. Noi andavamo in via Slataper fino a giugno, lei è scomparsa a dicembre, noi ad agosto, a settembre, anche prima, avevamo consegnato le chiavi di quei 2 posti, per cui il andare a dire dopo dicembre dei posti che noi frequentavamo serviva 0. Noi non usavamo più quei posti da giugno, sicuramente, perché ci era stato chiesto di rendere le chiavi e non andarci più. Motivo per il quale era come dire andiamo al bar qua sotto, cioè quei posti non esistevano più nella nostra vita comune da 6 mesi. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.